Carlo Costantini, cosa farà per la mobilità una volta che diventerà sindaco? La prima cosa che farò è iniziare la progettazione di un piano urbano della mobilità sostenibile che investa anche le città di Montesilvano e di Spoltore in primo luogo, ma anche di San Giovanni di Atino e di Francavilla. Purtroppo i problemi del traffico e dell'inquinamento di Pescara, della città di Pescara, dipendono solo in minima parte dagli abitanti di Pescara e in larghissima parte dall'enorme afflusso di auto private che ogni giorno entrano nella nostra città. 110.000 automobili ogni giorno entrano nel centro di Pescara, cercano parcheggi, si fermano, si mettono in movimento e contribuiscono in modo drammatico all'inquinamento dell'area. Io penso per questo che il primo atto da fare sia quello di pensare a un piano urbano della mobilità sostenibile che, intervenendo su Montesilvano e intervenendo su Spoltore in prima battuta, ci consentano di raggiungere un obiettivo. Io mi sono posto un obiettivo: in 5 anni voglio ridurre del 50% l'afflusso di auto private all'interno della città di Pescara. E quale sarà il primo provvedimento per la mobilità ciclistica una volta che arriverà? Il primo provvedimento sarà quello finalizzato a rendere coerente, logico e razionale tutto quello che oggi è stato fatto in maniera incoerente, illogica e irrazionale. Fino ad oggi si è pensato di fare pezzi di piste ciclabili, di farli a volte anche male e non a norma, e soprattutto di realizzarle al di fuori di un progetto organico di sviluppo della mobilità ciclistica. Questo è un tema fondamentale che deve investire le scuole, che deve investire l'azienda, che deve investire il profilo culturale del cittadino. Il cittadino deve essere accompagnato verso l'abbandono dell'auto privata. Questo è un obiettivo fondamentale che appartiene a tutte le città europee, a tutte le città del futuro. Io penso che per Pescara sia un obiettivo sostenibile. Fino ad oggi purtroppo si è pensato di farlo con interventi a macchia di leopardo. Io invece voglio farlo usando la logica, la ragionevolezza, il buon senso e soprattutto la programmazione. Quindi realizzerà il biciplan? Il biciplan è un'emergenza, perché se si vuole davvero sviluppare e compulsare la mobilità ciclistica bisogna partire da un documento che non solo la promuova in sé, ma che in qualche modo entri nelle coscienze delle case, dei giovani, delle famiglie, dei luoghi di lavoro, per creare una sensibilità dalla quale deve nascere il presupposto perché l'obiettivo possa essere raggiunto. Poi evidentemente andranno progettate e realizzate anche infrastrutture materiali senza le quali qualsiasi obiettivo diventerebbe impossibile, ma io penso che l'attività di sensibilizzazione e di coinvolgimento delle persone rappresenti il primo obiettivo da raggiungere. Grazie. Grazie a voi, grazie.